Gozzi di Wine, siamo a Roma, una presenza ci fa piacere proporre al pubblico romano ancora una volta. Ci siamo sentiti per Zoom, finalmente ci vediamo di persona per parlare con Maria Barbara di Merlot in Umbria, che è una zona dove effettivamente qualche altro grande Merlot lo troviamo, e quindi chiediamo due cose. Innanzitutto, come mai il Merlot e l'Umbria, quindi come mai questa idea di investire su questo vitigno che in teoria non va di moda, ma in pratica poi nei bicchieri la gente nessuno lo rifiuta mai. Esatto, quindi un motivo ci sarà, e poi anche per raccontare com'è questo momento, visto che nel bicchiere abbiamo un bel rosato che potrebbe essere di buon auspicio. Sì, allora siamo in Umbria, come giustamente dicevi tu. Il Merlot è stato il vitigno che mi ha fatto avvicinare al mondo del vino. Io sono agronoma ed enologa, quindi ho fatto un percorso tecnico da questo punto di vista e mi sono avvicinata grazie al Merlot al mondo del vino. Quindi nella mia azienda, dove il microclima e le condizioni anche del terreno lo consentivano, perché sono ottime per la produzione di Merlot, ho deciso di impiantare questa varietà nel 2005 un po' e nel 2006 la restante parte, dandogli però uno stile particolare, non solo nel rosso ma anche nello spumante che stai bevendo, perché ci usiamo per auspicare una ripartenza quanto più rosea possibile. Assolutamente, è anche la prima manifestazione a cui partecipo dopo il Covid e mi fa piacere proprio per la ripartenza, perché si vedono tante persone, hanno voglia di degustare, hanno voglia di conoscere, quindi questo è sicuramente positivo per tutti noi che abbiamo bisogno di ripartire. Il tuo amore per Merlot sicuramente nella bollicina sorprendente, particolare. Questo è un metodo classico? Quindi mesi sui lieviti. Quindi una bella struttura, ricchezza, ma soprattutto una piacevolezza, una freschezza, un floreale veramente ben dosato. Però immagino il tuo amore per Merlot come nasce? Allora, ho iniziato sicuramente il vino di partenza, il primo vino è stato il rosso. Ma come mai hai deciso proprio il Merlot? Partiamo ancora prima, no? Perché mi sono avvicinata al mondo del vino grazie al Merlot. Cosa avevi bevuto? Qual era il vino che ti aveva cambiato? Ora avevo 20 anni. I primi amori però non si scordano mai. È vero, però onestamente non ricordo una bottiglia in particolare. Merlot comunque del nord Italia, a me piacevano molto i Merlot del nord Italia. Un po' più verdi, un pochino più, ecco, Esatto, non la toscana. Quello che ricerco io anche nel mio vino è eleganza e questa freschezza, questa acidità e anche un pochino di vegetale, no? Quindi ecco appunto che è una caratteristica classica del nord, che nel centro Italia in realtà invece spesso purtroppo. Come fai a ritardare la maturazione o cercare di evitare il vero? Intanto non ho una produzione bassissima per ettaro, perché siamo sui 70 quintali di uva per ettaro, quindi già modulando la produzione, ma anche il momento della vendemmia, quindi sappiamo che il Merlot raccolto un po' anticipatamente tira fuori le pirazzine, comunque più note simili al Cabernet se vogliamo, raccolto invece al di sopra dei 14 gradi, molto maturo, la ciliegia e la frutta rossa. Io cerco di modulare il momento della raccolta, è un 13,5 scarso questo. Impressionante, ora 18 magari era nata abbastanza fresca, si presta bene, però alla cieca non avrei detto 100% Merlot, poteva essere questa componente pirazzina, se assomiglia veramente tanto al Cabernet che al Merlot, però gli dà questa, sembra quasi un uvaggio che è un Merlot in purezza. Assolutamente sì, e ripeto, è molto difficile modulare tenere l'acidità anche alta e modulare il momento della raccolta per impedire di andare completamente verso la frutta matura e la frutta rossa, che è un'altra caratteristica del Merlot, prodotto in un certo modo. È più facile, più banale, e in questo momento sicuramente c'è anche bisogno di una bella dose di freschezza. Grazie mille. Grazie a voi, grazie.